sulle zolle umide io voglio ripetere che il solo retaggio dell'uomo e il dolore che il mondo è davvero null'altro che un gran cimitero e noi per accrescere quel dolore piangiamo sulle zolle umide dei nostri cari defunti perché commento perché tu ripeti solo la tua ignoranza non sai che la vita nella condizione umana era l'unica vita che ti spettava per crescere quando ti sei incarnato e quindi è il più grandono grazie